Prenderemo il cantico 354 su quel colle fatale. Colle fatale. Che sanguinacor e sacco se mio caro Gesù per offrirmi l'alma e il dolore. Un sussurro al mio cuore, una voce di sangue e dolore. Foi mollato per me. Che sanguina ancora mio caro Gesù per offrirmi l'alma e il dolore.
capi mentre lasciamo questo culto nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. Padre Celeste, è sempre un privilegio per noi quando ci raduniamo per ascoltare la Tua parola. Mentre siamo seduti qui, Padre, nella Tua presenza nei luoghi celesti, sappiamo che la Tua presenza è già qui per benedirci, per impartirci vita e gioia. E sapremo che quando usciremo di qui, diremo come i nostri fratelli sulla via di Maus, i nostri cuori non riscaldavano noi mentre Lui ti spiegava la parola. Aiutaci, Padre, mentre siamo qui dinanzi a Te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il cantico 496, mi aprì la porta eterna. Eterna di Gesù, ineffabile, potente, immutabile, verso me, oh, mi apri la porta eterna. Se mi riporto, se via la barriera di peccato, ahimè, io sono nato per peccato. Oh, mi apri la porta eterna, se mi riporto, se via la barriera di peccato che era in me, e il prezzo immenso lo pago col sangue suo, e al Padre mi portò, e da Satana mi strappò, oh, mi aprì la porta eterna, e a se mi riporto, se via la barriera, oh, che
libero dal male o sono schiavo del Signore, sono felice che lo sono, e così voglio restare. Oh, mi apri la porta eterna, oh, e se mi portò se via la pace, mai peccato. Oh, mi apri la porta eterna, oh, e a se mi riportò. Prendiamo la Bibbia nel libro di Giovanni capitolo 3, dal primo versetto. Giovanni capitolo 3 dal primo versetto. C'era tra i farisei un uomo chiamato Nicodemo, uno dei capi dei Giudei. Egli venne di notte da Gesù e gli disse: Rabbi, noi sappiamo che sei un dottore venuto da Dio, perché nessuno può fare questi miracoli che fai tu se Dio non è con lui. Gesù gli rispose: in verità ti dico che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. Nicodemo gli disse: come può un uomo nascere quando è già vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? Gesù rispose: in verità ti dico che se un uomo non è nato d'acqua e di spirito non può entrare nel regno di Dio. Quello che è nato dalla carne è carne, e quello che è nato dallo spirito è spirito. Non ti meravigliare se ti ho detto: bisogna che tu nasciate di nuovo. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il rumore, ma non sai né da dove viene né dove va. Così è di chiunque è nato dallo spirito. Avete capito? Chi è nato dallo spirito è come il vento, non sapete da dove viene né dove va. Nicodemo replicò e gli disse: come possono avvenire queste cose? Gesù rispose: tu sei il maestro di Israele e tu non sai queste cose? In verità ti dico che noi parliamo di ciò che sappiamo e testimoniamo di ciò che abbiamo visto, ma voi non ricevete la nostra testimonianza. Se vi ho parlato delle cose terrene e non credete, come crederete se vi parlerò delle cose celesti? Nessuno è salito in cielo, se non è colui che è disceso dal cielo, il figlio dell'uomo che è nel cielo. Prendiamo Apocalisse 22, dal versetto 10. Poi mi disse: non sigillare le parole della profezia di questo libro, perché il tempo è vicino. Chi è ingiusto continui a praticare l'ingiustizia, chi è impuro continui a essere impuro, e chi è giusto continui a praticare la giustizia, e chi è santo si santifichi ancora. Ecco, sto per venire e con me avrò la ricompensa.
da dare a ciascuno secondo le sue opere. Io sono l'alfa e l'omega, il primo e l'ultimo, il principio e la fine. Beati quelli che lavano le loro vesti per avere diritto all'albero della vita e per entrare per le porte della città. Fuori i cani, gli stregoni, i fornicatori, gli omicidi, gli idolatri e chiunque ama e pratica la menzogna. Amen. Padre, ti ringraziamo ancora per la tua parola che abbiamo letta, Padre. L'unica persona che la può interpretare per noi e renderla vivente per farci saltare sei te, Padre. Posso farlo per noi mentre siamo qui dinanzi a te, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Inizieremo leggendo una citazione nell'opuscolo A chi ce ne andremo, predicato il 6 aprile 60. 6 aprile 60. Fratello Branham parla un po' qui. C'è un solo fondamento, costruite su Cristo. Questa nazione non ha bisogno di costruire su qualche altro fondamento tranne Gesù Cristo. Esatto. Nessun altro fondamento è posto, nessun altro fondamento c'è su cui si possa arrivare in cielo. Nessun altro fondamento è sicuro tranne il fondamento di Gesù Cristo. Quando la domanda fu fatta a Pietro, che dicono che io sia, molti hanno detto, alcuni dicono che sei Pietro, alcuni dicono che sei Elia, alcuni dicono che sei Mosè, alcuni dicono, Gesù ha detto, ok, abbastanza avete detto quello che gli altri pensano di me, ma voi stessi, che cosa pensate? E Pietro ha dato la più grande rivelazione di quel giorno. Ha detto, tu sei Cristo, il figlio di Dio, che deve venire nel mondo. E Gesù gli ha detto, non è carne e sangue che te l'hanno rivelato, ma mio Padre che è nei luoghi celesti. Dunque la rivelazione è sovrana e appartiene solo nel regno di Dio. È Dio che dà la rivelazione a chi Egli vuole. E per questo che William Branham disse che la rivelazione è sovrana e appartiene al regno, a Dio che lo dà al suo dominio. E Branham ci dirà, e Gesù dirà, allora tu sei Pietro e su quella pietra sarà costruita la mia chiesa e le porte dell'inferno non possono prevalere sopra di essa. Le porte dell'inferno, cioè le chiese, cioè Satana non può prevalere su una chiesa che è rivelata. I cattolici ci hanno detto che la chiesa è costruita su Pietro. I protestanti ci hanno detto che la chiesa è costruita su Gesù, ma William Branham ci dirà che la chiesa non è costruita né su Pietro né su Gesù, ma la chiesa è costruita sulla rivelazione di chi è Gesù. Perché voi dovete sapere chi è Gesù. È lì che ritorno sempre sull'insistenza di quello che ha detto fratello Branham, della divinità. E vi ho fatto leggere nel libro di Esodo come quei ragazzi sono stati scelti per lavorare loro. E la divinità bisogna a predicarlo bene, a raddrizzarlo bene e a metterlo correttamente. Altrimenti noi saremo qui adorando un Dio vecchio di 2000 anni fa, ma dobbiamo adorare Dio rivelato oggi, come Egli si è rivelato a noi oggi. E Branham va avanti. Qualche tempo fa, a New York, ero in macchina con un mio amico ministro e io dissi, oh, che grande costruzione. Branham passava, ha visto un palazzo e ha detto, ma che grande costruzione. E io dissi, guarda lì, probabilmente sono 50 piani o 60. Oh, è un grande posto gigantesco. Quanto è bello, dissi, beh, non c'è nessuno lì dentro. C'è stato un palazzo costruito di 50 piani, ma Branham dice, guardandolo, è talmente bello, ma non ci abitava nessuno. È un luogo dove abitano solo gli uccelli immondi. Non ci abitava nessuno. Branham dice, ma non c'è nessuno lì dentro, ma un bel palazzo talmente bello che costa quasi 50. Hanno speso probabilmente più di milioni per farlo. Lui dice,
E l'amico risponde, no, e non ci sarà. Là dentro non c'è nessuno e là dentro non ci sarà. Dissi, qual è il problema? Mi diede la stima di quanto era costato approssimatamente quell'edificio in milioni per costruirlo, quell'edificio. Bene, dissi io, perché nessuno si è trasferito? Perché nessuno non ci abita? Perché nessuno abita un palazzo così? Bello. E l'amico risponde, disse, non appena l'edificio fu quasi completato, tutto l'esterno raffinato e ogni cosa, disse, vennero a scoprire che il fondamento non andava bene. Hanno costruito un palazzo di 50 piani, bellissimo, ma il fondamento non andava bene. Vennero a scoprire che il fondamento non andava bene. È stato posato su una specie di pietra saponaria, non una vera pietra. Quindi l'edificio è stato dichiarato inagibile. E così è servito solo a una cosa, cioè l'edificio è servito solo a una cosa, cioè all'appaltatore per arrampicarsi in cima e saltare giù per suicidarsi. Avete capito? Perché il fondamento non era quello vero. E noi non vogliamo costruire su un fondamento che non è vero. Dobbiamo costruire qualcosa sul quale i fratelli possono posare la loro fede. Noi non veniamo qui per predicare qualcosa, per dirvi, oh, siamo grandi, siamo belli. No, dobbiamo posare una pietra vera. È Nicodemo che è venuto di notte per incontrare Gesù. Nicodemo è venuto di notte, non è venuto di giorno. Perché Branham ci dirà che tutto quello che è scritto nella Bibbia è scritto affinché i nostri occhi lo possano vedere e capirlo. Nicodemo non è venuto di giorno, ma è venuto di notte, nella notte fonda. E ho sempre detto qualcosa sul quale voglio attirare la vostra attenzione oggi. Che quando Nicodemo era venuto a trovare Gesù quella notte di Laodicea, dove c'era tutto buio, e Nicodemo è un predicatore, e ho sempre detto che la nuova nascita Gesù l'ha predicato a un predicatore. E ho sempre detto anche che tutti non possono nascere di nuovo, perché la nuova nascita non appartiene a tutti. Solo gli eletti possono nascere di nuovo. Solo gli eletti possono vedere chi è Cristo. Solo gli eletti possono capire il linguaggio di fratello Branham. E 2000 anni fa solo gli eletti hanno capito il linguaggio di Gesù. Solo gli eletti hanno potuto capire il linguaggio che Gesù aveva. Solo gli eletti 2000 anni fa hanno potuto capire che Gesù era il Messia. Ma se tu non sei un eletto non puoi vedere il regno di Dio. Perché è stato detto a Nicodemo, se tu non nasci di nuovo, tu non puoi vedere, cioè capire il regno. E bisogna capire il regno. Perché fratello Branham dice qui nelle 7 epoche, dice 7 epoche, non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. È la parola che è predestinata ed è quella parola che può nascere di nuovo. E tutti non possono nascere di nuovo. Tutti non possono vedere il regno di Dio. Tutti non possono capire il mistero di Dio. È per questo che William Branham dirà che la redenzione appartiene solo agli eletti, non a tutti. Non è la persona che viene eternamente predestinata. Non è Frank, nato da mio padre e da mia madre, che è predestinata, no. Ma è il seme che abita nel corpo che è predestinato. Perché abbiamo dimostrato che in Israele Gesù ha dato la parabola di un uomo che è uscito per andare a fare che cosa? Per andare a seminare. E in Israele per seminare il seme viene buttato. Il seme viene buttato e cade sulla terra. Allo stesso modo Dio ti ha seminato sulla terra, ti ha buttato sulla terra e lui ora deve scendere per cercare i suoi figli
Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. Ecco cosa c'è. Molto tempo addietro, è per questo che non dobbiamo forzare le persone, non vogliamo obbligare le persone. Non vogliamo dire alle persone dovete farlo per forza, perché è qualcosa che è predestinato. E ho sempre detto che la notte in cui è nato Giuda, i suoi genitori erano contenti. Il papà di Giuda era talmente contento di avere un maschio. L'ha portato nel Tempio, è stato presentato secondo la legge di Mosè. Tutto quello che Mosè richiedeva nella legge e nella parola è stato offerto. Ma non di meno, Giuda è nato un figlio di perdizione. Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. Ecco cosa c'è. Molto tempo addietro, troppo lontano perché la mente umana possa afferrarlo, l'Iddio eterno, con pensieri eterni, pensò e decretò. Dio ha pensato e ha decretato. Ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. Romani 9,13. E non erano né nati né avevano fatto alcunché di bene o di male. Vedete? Esso era il pensiero. Poi quello pensiero diviene espresso e Dio riacquistò Giacobbe poiché solo Giacobbe era progenie. Ma sono nati nella stessa casa. È difficile predicare queste cose qua, ma è la parola di Dio. Il profeta Esau, il profeta come Isacco, amava Giacobbe. Era la sua scelta, essendo profeta. Ma il mistero della predestinazione aveva scelto Giacobbe. Ma il profeta aveva scelto Esau, perché Esau era un buon membro di chiesa, che faceva tutto correttamente, che piaceva a suo padre. Ma il mistero della predestinazione, del pensiero divino di Dio aveva scelto Giacobbe, perché è stato rivelato alla madre, prima che loro due nascessero, che il grande sarà sottomesso al piccolo. Dunque il diritto di primogenito doveva venire nelle mani di Giacobbe. Non è la persona che viene eternamente predestinata da Dio, ma è la parola o seme. Ecco cos'è? Molto tempo addietro, troppo lontano, dobbiamo stabilire correttamente un fondamento per non predicare un Vangelo umanitario. Non stiamo predicando un Vangelo basato sull'umanismo. Non stiamo facendo la Caritas per dire no, venite tutti, non siamo della Chiesa Cattolica. Non siamo i denominazionali che dicono oh, appena voi venite siete salvati, avete fatto il battesimo, sei salvato. No. Perché Branham dirà siamo arrivati al punto in cui dobbiamo alzare il livello dell'acqua. Non è la persona che viene eternamente predestinata. Non è il bambino che è uscito per la pancia di papà o di mamma, è quel bambino che è predestinato, no, ma è il seme che entra. Molto tempo addietro, troppo lontano, perché la mente umana possa afferrarlo, l'Iddio eterno con pensieri eterni pensò e decretò. Ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. Romani 9,13. E non erano né nati, né avevano fatto alcunché di bene o di male. Vedete? Esso era il pensiero. Poi quel pensiero divenne espresso e Dio riacquistò Giacobbe, poiché solo Giacobbe era progenie. Solo Giacobbe era il seme, ma erano nati nella stessa casa, avevano la stessa madre, avevano preso lo stesso seno, lo stesso latte, mangiavano nella stessa cucina, della cosa che cucinava la mamma. Ma uno è predestinato perché avevano la stessa chiesa, avevano lo stesso profeta, leggevano gli stessi opuscoli, ma uno è stato progettato per capire la rivelazione e l'altro no,
perché la rivelazione Dio lo dà a chi li vuole. E vi ho ricordato l'altra volta che Gesù aveva detto: nessuno conosce il Padre se non il Figlio, e nessuno conosce il Figlio se non il Padre, e il Figlio rivela il Padre a chi li vuole. Non è nel dominio di tutti di capire il messaggio di Malachia 4. E il messaggio non è un affare di chiesa, non è un affare per dire no, siamo un gruppo, siamo nel messaggio, siamo dei fratelli del messaggio. Non esiste un affare così, è basato sulla predestinazione. Molti possono ascoltare, ma tutti non capiranno, tutti non vedranno, alcuni verranno solo come ascoltatori. Notate per esempio, Pietro pure aveva rinnegato Gesù, lo sapete, vero? Quando Gesù è stato arrestato, è stato portato alla corte, 3 volte hanno chiesto a Pietro: lo conosci quell'uomo? No. Lo conosci? No. Lo conosci? No. L'ha rinnegato. L'ha rinnegato 3 volte. Ma come un predestinato, come lui ha pianto, è un predestinato, il suo ravvedimento è stato accettato. Ma Giuda, quando hanno visto che Gesù è stato ucciso, si è ravveduto, ha pianto. Ma come è nato figlio di perdizione, non c'è via per lui. Non c'è via. Giacobbe aveva il seme. Voglio rileggere qui. Vedete, è detto: ho amato Giacobbe, ma ho odiato Esau. Romani 9:13. E non erano né nati, né avevano fatto alcunché di bene o di male. Vedete? Esso era il pensiero. Poi quel pensiero divenne espresso e Dio riacquistò Giacobbe, poiché solo Giacobbe era progenie. Solo Giacobbe aveva il seme. Ecco perché egli ebbe rispetto al diritto di primogenitura. È per questo che noi amiamo la rivelazione. È per questo che amiamo i misteri. È per questo che saliamo. Vogliamo che i misteri salgono di più. È stato detto a William Branham che queste cose qua, hanno detto la prima tirata, la guarigione divina, la seconda tirata, il discernimento dei cuori, non ha attirato la Chiesa, non ha fatto niente. Ma quando la parola, i misteri sono stati progettati, è stato detto a William Marion Branham: devi mandare la linea più in profondità se vuoi acquistare la sposa, perché la sposa non sarà tirata tramite i miracoli, questo qua, ma è la rivelazione della parola che pesca la sposa, la parola rivelata. Giacobbe aveva il seme, ecco perché egli ebbe rispetto al diritto di primogenitura e al patto di Dio. Se tu sei il vero seme, allora tu udrai quella parola. Lo Spirito ti battezerà nel corpo di Cristo, ti riempirà investendoti di potenza e tu riceverai la parola per il tuo giorno e la tua epoca. Tu riceverai la parola per il tuo giorno e per la tua epoca. Vedi come diviene chiara la vera evidenza quando la parola ti viene rivelata. È la parola rivelata. Molti possono dire: sì, anche io sono un fratello, anche io sono una sorella, anche io sono questo. Come le gonne lunghe, buttare la sigaretta. L'altra volta ascoltavo fratello Branham, ha detto: ho battezzato un uomo che appena uscito dall'acqua si è acceso la sua sigaretta e l'ha fumato. Poi voleva accendere un altro, qualcosa l'ha bloccato e lui l'ha buttato. Da quel giorno non ha più fumato. Ma ce n'è un altro che voleva lasciare la sigaretta, aveva un buon proposito nel suo cuore. Voleva buttare via la sigaretta, ha lottato per lasciare la sigaretta, ha lottato con tutte le sue forze. E William Branham dice: per quasi 10 mesi lottava. Poi è entrato in depressione.
quando è entrato in depressione, è andato a sedersi dietro la sua casa, si è alzato, si è tirato ancora la sigaretta e ha fumato un pacchetto, 2, 3, 4. E Branham ha detto, vedi, non è per forza, non è per la tua forza, ma è Dio che salva. Quell'uomo aveva un buon proposito, ma non la santificazione, per questo che dico, che la santificazione, il modo in cui è stato predicato da Lutero o da Wesley, se lo predichiamo oggi non funziona perché è per forza. Devo lottare, devo girare la testa, devo fare questo. Branham diceva qualcosa, ha detto, se c'è un albero malvagio, un albero nel tuo cortile, che tu non vuoi più vedere, non vuoi più di quell'albero, se tu tagli solo i rami e poi tagli e lasci la radice sotto la terra, prima o poi uscirà di nuovo. Ma la cosa che c'è da fare, bisogna mettere il veleno per togliere la radice. Non è per forza, non è qualcosa che tu puoi fare con la tua forza, ma lo puoi fare solo tramite la grazia di Dio. Ora, nell'opuscolo Israele in Egitto, Branham dice questo. Ora osservate. No, voglio prendere qualcosa. Israele in Egitto, paragrafo 33. William Branham dice qui. Ora osservate semplicemente quello spirito che si levò là dietro in Caino, come venne avanti attraverso Cam, avanti attraverso Nimrod, in Babilonia, fuori da Babilonia, venne avanti nei giorni della venuta di Gesù. Insegnati, studiosi della Bibbia, essi mancarono di riconoscere il Signore Gesù Cristo. William Branham dice nell'opuscolo L'Eden di Satana che quando Gesù vedeva i farisei, lui vedeva solo Satana seduto lì. Ed essi mancarono di riconoscere il Signore Gesù Cristo. Ed essi stavano là in piedi, studiosi raffinati, uomini santi, giusti, conoscevano la parola, proprio ogni lettera di essa, e dove essa si trovava, e come essa fu scritta. La conoscevano dal cuore interamente, ogni rotolo e ogni cosa. Dovevano nascere in una certa stipe di uomini, o per meglio dire, un sacerdozio, oppure provenire da una certa tribù per venire fuori e essere un sacerdote. Studiosi raffinati. Gli studenti di seminario di oggi sarebbero persone antiquate accanto a uno di loro e tuttavia mancarono di riconoscere Gesù. Nicodemo era nella presenza della parola rivelata. Era nella presenza dell'adempimento di Isaia 9. La Vergine partorirà. Era nella presenza del Tempio. Malachia aveva detto, il Signore vostro Dio entrerà nel suo Tempio. Quella parola Nicodemo si trovava davanti l'adempimento di quella parola, ma non ha potuto riconoscerlo. Pensava che Gesù era un semplice dottore. Noi sappiamo che Gesù è un dottore mandato da Dio. Non ha capito che la persona che era davanti a lui era Dio stesso. Era il mistero. Ma non è stato dato a Nicodemo vederlo. E Gesù gli ha detto, tu devi nascere di nuovo. Gesù non ha predicato la nuova nascita, è per questo che insisto, per dire che sono i predicatori dietro i pulpiti che devono nascere di nuovo, per far capire ai fratelli chi è realmente il fratello Branham. Perché se voi non riuscite ad afferrare il messaggero, voi non vedrete Dio. Studiosi raffinati. Gli studenti di seminario di oggi sarebbero persone antiquate accanto a uno di loro e tuttavia mancarono di riconoscere Gesù. E quando Gesù venne, essi erano uomini santi. E Gesù dice, voi siete del vostro padre il diavolo. Sono dei predicatori. Caiafa era un uomo nato di una stirpe.
che era un grande predicatore, aveva il sacerdozio, era un uomo santo, non puoi trovare niente nella sua vita, ma Gesù l'ha chiamato figlio di Satana. Voi siete del vostro padre il diavolo, disse, voi errate non conoscendo la potenza di Dio né la parola di Dio, come oggi la gente non conosce la parola di Dio. Come oggi la gente non conosce i misteri della parola di Dio, stanno aspettando le cose, come Branham lo dice nell'opuscolo, come si chiama? Dio si nasconde e si rivela. Ha detto, stanno aspettando tutte quelle cose, la luna che cadrà, le stelle che cadranno, stanno aspettando fisicamente queste cose, che gli angeli andranno nel cimitero per far uscire i corpi. La Bibbia ha detto che quando Gesù è morto, le tombe furono aperte a Gerusalemme, ma fisicamente no, fratello, perché le tombe sono ancora lì oggi. Oggi, se tu vai in Israele, tu vedrai ancora la tomba di Abramo, tu vedrai ancora la tomba di Giacobbe, la tomba di Rebecca, la tomba di Davide. E Pietro nella Bibbia, nel libro degli Atti, che cosa dice? Abbiamo qui in mezzo a noi la tomba di Davide, dopo che Gesù... Prendiamo, non so se lo trovo nel libro degli Atti, non l'avevo preparato, mi piacerebbe leggerlo dove Pietro parla di questo. Ha detto, qui abbiamo ancora in mezzo a noi la tomba di... come si chiama? La tomba di Davide. Ha detto, non abbiamo ancora qui in mezzo a noi la tomba di Davide, non lo vedete? Come Gesù ha detto che lui... Ok, Dio mi aiuta a trovare quella scrittura. Pietro parlava, ha detto, ma abbiamo ancora la tomba di Davide qui in mezzo a noi. Davide è nostro padre. Ma 10 giorni prima la Bibbia dice che le tombe furono aperte, no? Dunque non è aperto nel senso naturale. Non era aperto nel senso naturale. Era aperto nel senso spirituale. Atti 2. Vediamo un po'. Versetto. Versetto 29. Atti 2, 29. Mi dice mia moglie. Vediamo un po' se lo trovo qui. Ok, qui. Fratelli. Atti 2, 29. Fratelli. Leggiamo un po' dal versetto 20... No, leggiamo il versetto, le prendo il contesto, se volete prendere il resto potete leggere un po' di sopra. Fratelli, si può ben dire liberalmente riguardo al patriarca Davide che egli morì e fu sepolto e la sua tomba è ancora al giorno d'oggi tra di noi. Non è così? Ma 40 giorni prima, quando Gesù era morto, è stato detto che le tombe furono aperte, no? Ma Pietro qui dice che la tomba di Davide è ancora in mezzo a noi, per farvi capire che non è un'apertura fisica, un'apertura materiale, ma sono dei principi spirituali. Non è la tomba fisica, come oggi i fratelli stanno aspettando che essendo in macchina voleremo, che essendo in macchina salteremo, il pilota dell'aereo partirà, che catastrofe sulla terra, ma ci è stato detto che il rapimento che cos'è? Il rapimento verrà, Branham dice il rapimento verrà, non ne saprete che è avvenuto né oggi né domani. E poi alcune cose cominceranno a avvenire sulla terra. Il re del nord che comincia a alzarsi, e direte, ma il re del nord, ma prima che la Russia si alza per fronteggiare tutta la terra, non dobbiamo avere il rapimento? E vi diremo, e lo stiamo dicendo da tanti anni, che il rapimento è già una storia. Ma i fratelli non lo credono. Stanno aspettando che le tombe si aprissero fisicamente. Ma qui Pietro si sta dicendo che qui, fratelli, si possiamo dire liberamente
che la tomba di Davide è qui in mezzo a noi. Ma 40 giorni prima, se voi leggete la Bibbia dice che le tombe furono aperte e i santi sono usciti, non è così? Ma come la tomba è ancora lì, chiuso? Dunque vuole dire che non è un'apertura fisica, ma sono dei principi spirituali. Ma come i fratelli hanno perso qualsiasi radice di spiritualità, talmente Hollywood ha impatto, è per questo che bisogna nascere di nuovo. E la prima persona che deve nascere di nuovo sono i predicatori dietro i pulpiti. Perché oggi la gente ha più fiducia nei pastori che nella rivelazione. E vi ho letto l'altra volta dove William Branham dice: se voi prendete un uomo per confermare questa parola per voi, automaticamente quel giorno morirete. I fratelli stanno aspettando le tombe fisiche. I fratelli stanno aspettando che le tombe siano aperte fisicamente, che gli angeli scenderanno. I fratelli lo stanno aspettando ancora oggi. Come l'ho detto, ho incontrato un fratello che mi ha detto che lui sta aspettando il rapimento di YouTube. Come lo aspettano i pentecostali. E in YouTube vedete che qualcuno va a fare la spesa e porta il bambino nel carrello, poi lui vola e il carrello rimane. O il bambino sparisce dal carrello. E la sorella, una che sta mettendo la cravatta a suo marito, sparisce e la cravatta rimane così e il marito... Ma non è questo il rapimento, fratello. Non è questo. La Bibbia dice che egli verrà come un ladro nella notte. Quale notte? Ma i fratelli non lo vogliono capire perché non sono nati di nuovo. E anche non è affare di forza, è Dio che rivela. Potrete voi immaginare il Signore Gesù Cristo chiamare un santo, uno studioso retto, uno studioso della Bibbia, un diavolo? Le ha chiamati diavolo. E ora, se voi tornate indietro, scoprirete da dove viene ciò. Da Caino. Perché Caino non aveva la rivelazione, è la stipe di Caino. E la stipe di Caino non può nascere di nuovo. Verrà in chiesa, si siederà, porterà le sue offerte, porterà le sue decime, come l'ha fatto anche Esaù. Esaù nutriva bene il profeta, faceva tutto bene, come il profeta lo voleva, ma non è la scelta di Dio. Esaù ha pianto per avere benedizione dopo, ma non ha avuto benedizione. Il pianto non cambia l'elezione di Dio. Branham va avanti, sempre nello stesso spicolo, il paragrafo 99. Dio chiama e legge. Ora potete anche affrontarlo. Branham dice ora potete anche affrontarlo. È il momento di affrontare queste verità che abbiamo detto no, non lo diremo per non scoraggiare le persone, vogliamo che tutti vengano. Tutti verranno, ma tutti non saranno salvati. Dio chiama e legge. Ora potreste anche affrontarlo. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Non lo dico io, lo dice il profeta. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Ci sono persone che non saranno mai salvate, qualunque cosa facciano. Mi direte voi che Esaù non era santo? Esaù si preoccupava del profeta. Gli faceva da mangiare. Si occupava di lui. Ma Giacobbe nulla faceva. Sempre lì a girare intorno. Magari non andava manco nelle riunioni di preghiera. Magari ogni tanto, ma aveva qualcosa che puntava nel suo cuore. Voleva avere il diritto di primogenito. Aveva una sete. Avere quel diritto di primogenito. Dio chiama
e legge, l'elezione. Ora potreste anche affrontarlo. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Qualunque cosa facciano, e lo sapete. Ci sono persone che sono predestinate a essere perdute. Branham dice che potete anche affrontare questo ora. Ci sono persone che sono predestinate a essere salvate. Tutti quelli che sono predestinati a essere salvati saranno salvati, malgrado tutto. Possono essere sotto il trono del Papa. Può essere un cardinale ben ordinato, può essere il prossimo Papa, ma se lui è eletto, predestinato per essere un figlio di Dio, Dio lo tirerà fuori di là. Amen. Se è un predestinato. Amen. Niente lo può impedire di uscire. William Branham dice: andate, passate sulle strade, fanno le strade, mettono l'appalto, coprono tanti spazi dove non potete vedere erba, ma se c'è sotto un seme, sotto l'appalto o l'asfalto, scusatemi, uscirà. Perché la vita non può essere nascosta, uscirà. Può essere sotto l'influenza di un pastore da qualche parte, può essere sotto il letto di una prostituta da qualche parte, ma se è un figlio di Dio, Dio lo tirerà fuori. Ecco i misteri del tempo della fine. Dio chiama, Dio elegge. Ora potrete anche affrontarlo. Branham dice: è il momento di affrontare queste verità. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Vi ricordate che c'era un gruppo che si è presentato davanti a Gesù? E Gesù ha detto a loro: io non vi ho mai. Ma hanno fatto miracoli. Sono andati in chiesa. Sono passati tramite le strade. Hanno fatto evangelizzazione. Sono uomini potenti. Hanno parlato. Sono andati dappertutto. Ma è stato detto a loro: io non vi ho mai conosciuto. Cioè mai significa che Dio non, non erano mai salito nel pensiero di Dio. Dio chiama e legge. Ora potreste anche affrontarlo. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Qualunque cosa facciano. E lo sapete. Ci sono persone che sono predestinate a essere perdute. Ci sono persone che sono predestinate a essere salvate. Tutti quelli che sono predestinati a essere salvati saranno salvati, malgrado tutto. Qualsiasi cosa facciano, Dio le salverà lo stesso. Non c'è modo di dire no, ha fatto questo, non sarà salvato. No. È salvato lo stesso. Come quel predicatore che un giorno si è seduto, ha preso tutti i suoi appunti, il suo quaderno dove ha tagliato tutto, l'ha buttato, ha detto che da oggi lui non vuole più servire Dio, non se ne frega più niente. E tutti hanno detto no, allora è perso. Branham ha detto no, Dio ha solo portato il suo servo a casa. E punto lì. Si è fermato lì. Qualunque cosa facciano. Branham racconta la storia di una ragazza. Quella ragazza era mondana, che girava dappertutto. E un giorno, come una figlia di Dio, predestinata a vita eterna, come una figlia predestinata, come un seme predestinato, come quella ragazza in lei c'era una parte di Dio, l'eternità. E quella ragazza viveva così. Che cosa Dio ha fatto? Ha mandato una malattia sopra quella ragazza e l'hanno portato all'ospedale e hanno chiamato fratello Branham per venire a pregare per quella ragazza.
E quando Branham l'ha incontrata quella ragazza, Branham gli ha predicato la parola. È stata guarita, sia spiritualmente che fisicamente, perché ha dato la sua vita a Cristo. Ha riconosciuto il messaggio del suo giorno, perché ha incontrato anche il messaggero. Ha detto amen a fratello Branham. E la mamma di quella ragazza era contenta che sua figlia era guarita. La mamma pure ha dato la sua vita a Cristo. Dopo alcuni giorni, ecco quella ragazza che muore. La vigilia diceva alla mamma, ora andremo a casa. E la mamma dice sì, ora andremo a casa perché fra un po' il medico firmerà i documenti e ci manderanno a casa. La mamma ha detto io ho comprato dei fiori, ho fatto tutto bene per te. La ragazza, lui parlava di un'altra casa, ma la mamma capiva la casa di materiale. Poi la ragazza è morta. Hanno chiamato fratello Branham. Branham non ha capito. Dio non gli ha rivelato niente su questo. Ha detto è impossibile. Non può essere. Quella ragazza era guarita. Come può morire? E ha detto no, Dio, mi renderei conto. Non si chiede, perché vedete, è lì che si diventa Lucifero. Se voi non siete predestinati nel regno di Dio, diventerete Lucifero in un attimo. Diventerete Satana. Perché quando voi siete una stella nella mano destra, dovete stare attento a non diventare Satana. Perché Dio vi userà a un punto che se voi non sapete, diventerete orgogliosi nel vostro cuore come Satana. Satana era Lucifero, era portatore di luce. Metteva il sigillo alla perfezione, era un grande angelo, ma un giorno ha voluto la posizione di Dio. Voleva essere come Dio, allora è diventato il nemico di Dio. E dovete stare attento a questo. È per questo che anche quando Dio vi usa, dovete fare in modo che per tenere l'umiltà nel vostro cuore, sempre umile. Perché il giorno in cui voi crederete che siete qualcuno e che siete come Dio, sono così, io sono io, è lì che Dio finisce con voi. Ma se voi siete predestinati come Mosè, Dio troverà una via per voi affinché voi arrivate sulla terra promessa. Voi sapete che Mosè, Dio gli ha detto di fare qualcosa, lui è andato là, ha colpito la pietra, ha detto io vi ho fatto uscire l'acqua. Dio poteva buttarlo giù per dire ho finito con te, non è così? Ma come un predestinato, Dio l'ha recuperato. E Branham ha detto no, non può essere. Non può morire quella ragazza, no, è impossibile. Dio mi renderà conto. Branham dice è stato lo sbaglio della mia vita. Per quasi 6 mesi non ho più sentito la presenza di Dio. Finché un giorno mi ha dato una visione e quella ragazza stava annegando nel fiume. Doveva morire là nel mare, nel fiume. Ma Dio ha fatto passare un uomo di là che l'ha tirato fuori. E ha detto, vedi, come io so che lei non ha ancora riconosciuto Cristo sulla terra, ho fatto passare qualcuno di là per tirarlo fuori dall'acqua affinché quella ragazza ti incontra prima di morire. Queste sono le vie di Dio. Dunque Dio sa come fare le sue cose. Dio chiama e legge. Ora potreste anche affrontarlo. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Ci sono persone che non saranno mai salvate. Mai, qualunque cosa facciano. Potete piangere, potete andare all'altare. Leggiamo qualcosa nel libro della Genesi. Dove Giacobbe, Isacco ha dato la benedizione ai suoi figli. Conoscete la storia, come suo papà ha benedetto Isacco, Giacobbe. Leggiamo dal versetto 30. Genesi 27, versetto 30. Appena Isacco ebbe finito di benedire Giacobbe,
E Giacobbe se ne fu andato dalla presenza di suo padre Isacco. Esau, suo fratello, giunge dalla caccia. Anche lì preparò una pietanza saporita, la portò. No, tanto per cominciare, non era manco Giacobbe che aveva cucinato, era mamma che ha cucinato, perché Giacobbe non sapeva niente di queste cose qua. Era un ingannatore completo, ma aveva un solo scopo: il diritto di primogenito. Voleva afferrare il mistero della divinità, il mistero del primogenito nei luoghi celesti, il regno dei primogeniti. Non c'è primo, non c'è secondo, tutti siamo primi nel regno di Dio. Non c'è uno più alto dell'altro, non c'è uno che è più grande dell'altro, è il regno dei primogeniti. Ok, versetto 31. Anche lì preparò una pietanza saporita, la portò a suo padre e gli disse: si alzi mio padre e mangi della selvaggina di suo figlio, perché mi benedica. Suo padre Isacco gli disse: chi sei tu? E gli rispose: sono Esau, tuo figlio primogenito. Isacco fu preso da un tremito fortissimo e disse: e allora, chi è colui che ha preso della selvaggina e me l'ha portata? Io ho mangiato di tutto prima che tu venissi, e l'ho benedetto, e benedetto egli sarà. Quando Esau udì le parole di suo padre, emise un grido forte e amarissimo. Poi disse a suo padre: benedici anche me, padre mio. Isacco rispose: ha pianto, ha gridato amaramente. Anche lui voleva. E Isacco rispose: tuo fratello è venuto con inganno e si è preso la tua benedizione. Il suo fratello è venuto con inganno, ha ingannato il padre e ha preso la benedizione. Con inganno. Vedete come l'inganno funziona anche nel regno di Dio. Con inganno. E si è preso la tua benedizione. E Esau non ne fosse a ragione che egli è stato chiamato Giacobbe, mi ha già soppiantato 2 volte, mi tolse la mia prima genitura. Ha già preso il diritto, perché Isacco, ci sono dei fratelli che non voglio, quando parliamo dei misteri, sempre parlano dei misteri, sempre misteri. I misteri sono la nostra eredità. È lì che ci troviamo bene. È lì che ci troviamo bene quando ci parlate dei misteri. Quando salite nelle... Branham dice: quando ho incontrato la prima volta i pentecostali, hanno portato un vecchio di 80 anni sul palco. Ha detto: tutti i predicatori giovani, quando sono venuti la mattina, hanno parlato di Gesù, che è una benedizione, come è buono amare Gesù, come è buono. Ma ha detto quel vecchio, quando è venuto, lui non ha parlato delle cose che succedono sulla terra, ma è salito nell'arcobaleno, è andato nell'arcobaleno, ha preso Giobbe, è salito fino nell'eternità, prima della fondazione del mondo. E allora, quando ha cominciato a parlare di quei misteri, ha gridato: non c'è più spazio per me. Quei misteri che ti fanno la gioia. È l'unzione che scorre fino sulla baba di Aarone, l'olio, i misteri. Alcuni parlano sempre di misteri. Sono i misteri che tolgono anche il peccato. Perché quando i misteri vanno a afferrare la gioia della rivelazione ti prende, ti toglie anche il peccato senza che tu te ne rendi conto. Dice, quando Esau disse, 36, non ne fosse a ragione che egli è stato chiamato Giacobbe, mi ha già soppiantato 2 volte, mi tolse la mia primogenitura, ed ecco che ora mi ha tolto la mia benedizione. Come ha tolto la sua primogenitura? Tramite le lenticchie. Lui ha dato lenticchie. Alcuni l'hanno venduto il diritto di primogenitura per avere popolarità, per andare a predicare in Spagna, per andare a predicare qua, affinché siano gloriosi, che le vedono. E hanno lasciato il diritto di primogenito.
i misteri che conoscevano, la nuova Gerusalemme. Hanno visto e Gesù è stato chiaro. Chi prima, leggeremo nel libro degli Ebrei ora, per farvi vedere che prima aveva visto la cosa e l'ha rinnegato, non c'è più via di ravvedimento per lui. Non c'è più modo per lui di ravvederci. Dice, Esau dice, e non è forse a ragione che egli è stato chiamato Giacobbe? Mi ha già soppiantato 2 volte, mi tolse la mia primogenitura ed ecco che ora mi ha tolto la benedizione. Prima aveva venduto la primogenitura per un piatto di lenticchie, vuole dire che hai venduto la benedizione. Non avrei più manco rivelazione, è finita. Non c'è più modo. Non avrei più rivelazione, niente. Ormai è finita. Sono chiusi. Le loro orecchi non sentiranno, verranno, ti ascolteranno. Ma rivelazione per capire non ne vedranno più. Non diventeranno mai come il vento. Non nasceranno mai di nuovo. Perché quando uno nasce di nuovo diventa come il vento, non si sa da dove vieni, da dove va, non abbiamo origine, non potete determinare per dire abbiamo iniziato qua e là, no, siamo eterni. Il vento tu lo senti, tu lo odi, ma non sai da dove viene, da dove viene. È quello che Paolo ha detto di Melchisedec. Melchisedec non ha né padre né madre, né inizio di giorni e fine di giorni, non ha genealogia. E anche noi genealogia non ne abbiamo, perché siamo come il vento. Perché quando ci vedono passare pensano che siamo piccoli uomini, no. È l'eternità che è venuta a abitare in un corpo chiamato tempo. È quello che ha detto fratello Brano nell'opuscolo Apocalisse, il libro dei simboli. L'eternità è venuta a abitare in un corpo chiamato tempo. Ecco il tempo. E un giorno il tempo lascerà posto all'eternità. Un giorno butteremo il tempo giù e lo porteranno in cimitero e rimarrà solo l'eternità. Giacobbe dice, e poi ci fermiamo, Esau non è perché fa caldo, non è forse a ragione che egli è stato chiamato Giacobbe? Egli mi ha già soppiantato 2 volte, mi tolse la mia primogenitura ed ecco che ora mi ha tolto la mia benedizione. Poi aggiunge, non hai serbato qualche benedizione per me? Padre, non c'è più nessuna benedizione per me? Isacco rispose e disse a Esau, io l'ho costituito tuo padrone. Siamo i padroni di tutti quei fratelli, sono ceneri. Noi camminiamo sopra di loro. Se sono ceneri, fuori dalla città, fuori dal regno. Non hai serbato qualche benedizione? Esau, io l'ho costituito tuo padrone, gli ho dato tutti i tuoi fratelli per servi e l'ho provveduto di frumento e di vino. Che potrai dunque fare per te, figlio mio? Allora Esau disse a suo padre, hai tu questa sola benedizione, padre mio? Benedici anche me, padre mio. Quindi Esau alzò la voce e pianse, ha pianto amaramente per avere anche lui benedizione. Ma che cosa ha avuto? Suo padre Isacco rispose e gli disse, ecco, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra. Non avranno mai la rivelazione. Sarà sempre dura. Piangeranno. Sarà un momento duro per loro. Quello che noi riusciamo a vedere di un modo semplice, loro non lo vedranno. Loro saranno sempre lì a vedere YouTube, Millennium di YouTube, Benjamin Netanyahu, con le bandiere di Israele nelle chiese. Il Tempio sarà ricostruito. Tutto, vedranno tutto lì, ma non ci è mai stato detto di guardare in Oriente. Ci è stato detto, William Branham dice, notate, Gesù ha detto nella Bibbia, là dove c'è il caname, là si radunano le aquile. William Branham dice nell'opuscolo, qual è quella attrazione sulla montagna? Passeggiando davanti a Branham Tabernacle con Meda, ha visto le macchine che sono radunate, venute da tante città, come si chiama? Di Canada, di tanti posti, anche della Giamaica. Lui vedeva le targhe e ha detto a sua moglie, ma perché tutto questo? Perché questa attrazione qui?
Perché tutta questa gente viene qui? E Branham dice sì, là dove c'è il caname, là si raduneranno le aquile. Quella scrittura è adempiuta lì. E ha detto a Meda, ti ricordi quando avevi cantato? Verranno da lontano paese, verranno dall'est e dall'ovest alla tavola del Padre per mangiare, per cenare. Ecco qui che si sta adempiendo davanti a te. Quella scrittura è adempiuta lì. Branham l'ha detto nero su bianco, ma perché non lo vedono? Perché la benedizione che hanno ricevuto, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada. E la rugiada è una benedizione, perché rinfresca. Non hanno la pioggia, non hanno lo Spirito Santo. E non sanno manco che cos'è lo Spirito Santo. È per questo che non vogliono onorare il profeta. Perché un profeta viene onorato, perché il profeta è la parola di Dio, al quale voi non potete dire che il profeta quando è santo, quando non è santo. No, un profeta, Branham dirà che i miei errori siano un trampolino per voi. Ma oggi la gente non lo rispetta, dicono che lui ha sbagliato. Perché? Perché non hanno la fertilità della rugiada. La tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada che scende dal cielo. Tu vivrai della tua spada e sarai servo di tuo fratello. Ma avverrà che conducendo una vita errante tu aspetterai il suo gioco dal tuo collo. Ecco la benedizione che ha ricevuto. Errante, stella errante. Non c'hanno una dimora fissa. È così. Perché prima di tutto non sono nati per entrare nel regno. È per questo che è stato detto che chi è santo si santifica. Fuori i cani, fuori i lebbrosi della città. Tutti non possono nascere di nuovo, ma il mio soggetto vero è che chi deve nascere di nuovo sono prima quelli che si mettono dietro il pulpito. Ma come non sono nati di nuovo, hanno ingannato anche il popolo. E per questo che hanno chiesto a Pilato di uccidere la parola. Se il popolo fosse nato di nuovo, non avrebbero seguito i loro predicatori. Ma come non sono nati di nuovo, hanno seguito i predicatori che sono nati. Sapete che la gente ha molta fiducia nei predicatori? La gente ha molta fiducia. È per questo che il predicatore deve stare molto attento a quello che egli predica, a quello che egli dice dietro il pulpito. È per questo che io vi dico, fratelli, Dio elegge. Alcuni dicono dobbiamo volare. Tutti noi, Branham dice nell'Opuscolo Shalom, ci porteremo a vicenda sulle nostre, al cimitero l'uno e l'altro. E Branham, sapete, oggi ascoltavo, Branham dice nell'Opuscolo, non mi ricordo, mi sembra adozione o qualcosa lì, Branham dice, Gesù ha detto nella Bibbia, non abbiate paura di chi può uccidere la carne, cioè non abbiate paura della bomba atomica della Russia, perché siamo al tempo in cui la Russia minaccia tutta la terra. E quando voi vedete che il re del nord si alza, dove siamo? Siamo oltre il millennio. E il millennio non è manco 1000 anni. È Cristo il millennio. E Branham ha detto che Pietro aveva detto nella Bibbia che un giorno fa 1000 anni. Branham ha detto non è neanche questo. Non è neanche 1000 anni. Dunque lì è venuto per mettere le cose in ordine. Ma come Esaù non è uno predestinato a vedere il regno, non può capire queste cose. È un lavoratore, è un mulo. Ma la sposa non è un mulo, si siede. Vedete Este? Este non ha fatto tutto il casino. Quando è entrato, il re gli ha messo la corona. E punto. Perché quando il re l'ha visto, ha visto il seme. Ed è il seme che Dio punta. È il seme che Dio segue. Non è la persona fisica che è predestinata, ma il seme. Ma come Dio deve prendere il seme, è obbligato a acquistare questa terra. E non sono tutte le terre che sono riacquistabili. Che Dio vi benedica.
benedetto sia il legame che ti unisce in Cristo Gesù, il santo amore, l'amore divino che versa lo Spirito in noi. Ben presto dobbiamo lasciare i luoghi da pellegrina. Ci ritroveremo lassù col Signore per sempre uniti in Lui. Padre Celeste, sei tu che prima della fondazione del mondo hai guardato e hai scelto, Padre. Hai detto: io ho amato Giacobbe e ho odiato Esaù. Non siamo salvati tramite le opere, Padre, ma secondo la tua grazia di predestinazione. E noi siamo qui perché il profeta ha detto che è il momento per noi di vedere queste cose. Siamo contenti che tu ci hai rivelato tutte queste cose e noi ti gioiamo, saltiamo e noi benediciamo il tuo nome perché tu hai rivelato tutto dinanzi a noi affinché non abbiamo paura di quello che noi vedremo oggi sulla terra, Padre. Padre, voglio lasciare nelle tue mani i miei cari fratelli e sorelle. Possa tu rimanere con loro nel nome di Gesù Cristo. Amen.